Fanno i Splashtrap, ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, io sono Tia ed oggi siamo tornati su Five Nights at Freddy's 4 Per fare una notte a tre e anche un po' di... fanno i Splashtrap, eh, control, no? Shhh, ascoltiamo Splashtrap Maledetto! Ok Ok Notte tre ragazzi Allora Sto puzzando come un caprone perché sto sudando, mamma mia, mi tremano i Gesù Cristi Allora Eh, Foxy Nessuno ti ha dato il permesso di vivere ancora Oltre a tutto sono appena spawnato, quindi Calvati È andato via? Olè Olè ragazzi, olè Olè Che cavolo era quello? Era un freddo schienetato un fiore? Buono Per qualche motivo non mi fa rumore la flashlight, ma non mi interessa sinceramente Non è un problema troppo grande È arrivato Foxy Cioè, volevo dire Bonnie, scusatemi Oh, mi scusate o no? Bom è andato via Freddl's Freddl's Bruciate la retina Bom, chica Quello che... No No Oh, closet Come se? Eh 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 Plasci No Ho detto Plasci Eccolo là Che bello Allora Ok Chica Freddy Stai andando chica Iiii Ci è mancato poco Bonnie Ok Foxy allora Aspetta Oh, l'hai detto Sempre mi prende sto jumpscare Diventa un Plasci Ok Bonnie Ok Freddl's Ok Foxy Non mi Non mi No Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? No Please don't Ok È chica È chica È chica Ok Freddl's Freddl's Ok Bonnie Ok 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 Foxy Foxy Non mi Jumpscare Per favore Ok No Allora Devi morire Ok Ok Piano è ben qua Buono Orca miseria No Freddl's Allora Allora Aspetta Allora Mamma mia Foxy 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 No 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 Ok Via Bonnie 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 Sì Mamma mia Ragazzi Notte 3 Disintegrata Proprio Abbiamo disintegrato La notte 3 A quanto pare Però non è ancora finita Dobbiamo fare La notte 4 Se ce la facciamo Non sono sicuro 2 giorni Allora Allora Ancora qua Fredbear Family Diner Tale e quale All'altra volta Ti odia Non c'erano dubbi Devi alzarti Però se sono sotto il tavolo Potrei tirarmi una testata Di quelle atomiche Puoi andartene Questa volta Ma devi sbrigarti Let's Eligo Fredbear Vieni qua Ti tiro un pugno Atomico Fredbear Vieni qua Fredbear Allora Dov'è il tuo Plush toy Il mio Spring Bonnie Quindi Da questa frase Il bambino Dice che Ci sono Dei peluche Giocattolo E Noi abbiamo Finora visto solo Spring Bonnie Il mio papà Dice che Che Devo stare attento Con lui O mi potrebbe Mordere il dito E una trappola Per il dito Dice Non Spring Trap Ma quindi Finger Trap Allora Controlliamo che non ci siano Vari Easter Meg Allora Fredbear Quello là sulla porta Non si muove Quindi Qua Andiamo giù Abbiamo la bambina Devi stare attento Ho sentito Che Che Prendono vita di notte E se muori Ti nascondono dentro Il loro corpo E non lo diranno più a nessuno Perché sei così preoccupato Vediamoci al party Posso calpestare i fiori Non sei tu Quello che si nasconde Sempre sotto il tavolo E piange Nessun altro Ha paura Perché Hai tu paura Smettila Di Di essere così Bimbetto No Olè Posso andare su Fredbear Sei inquietante Con quell'occhio Perché stai piangendo Non ti piace la mia collezione di toy No Però vabbè Non posso dire A quanto pare Non posso parlare Mi hanno ammorso la lingua Ciao Balloon Bob Stai andando al party Tutti gli altri ci stanno andando Ah ma aspetta Tu devi andarci È il tuo compleanno Allora Se io Ragazzi Qua ci potrebbe essere Un Mr. Egg Perché La faccia di Fredbear Ha qualcosa di strano Ragazzi C'è un frame Prima della comparsa La faccia di Fredbear Non so Se Significa qualcosa O meno Fredbear Togliti Che devo andare In quest'area segreta Perché c'è un easter egg Andiamo qua No Maledetto Fredbear Allora Eh Sì Fredbear No Stai attento Beh so Vediamo se Mi hanno detto che Premendo invio spazio Un po' di volte Dovrebbe funzionare Eccolo qua Fredbear and friends Ce l'abbiamo fatta 1983 Fredbear e foxy Bonnie Chica Grasso anche E il nostro Fredbear Fusebear Ovviamente E poi Fredbear and friends 1983 Ah boi Si ripete così Bon capisco Allora Orologio Niente Mengol Camminiamoci bene So Fredbear Calmati Sto solo camminando sopra I residui di Mengol Non ti preoccupare Wait for it These are my friends Wait for it Motherfucker Wait what Che cavolo Perché non è venuto Il jumpscare del matto Ancora Maledetto Vabbè ragazzi Allora aspettate Che qua devo stoppare Un attimo No Tomorrow is nothing Aspetta Devo stoppare Boh Facciamo finta Che ho stoppato Allora Stammo dicendo Tomorrow is another day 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 Maledetto E' caduto un pezzo Delle cuffie E Non so come fare Per tenerlo fermo Prenderemo questa calza A quanto pare Speriamo che funzioni Non so Perché ho preso una calza Era l'unica roba Che avevo a mano Dai Allora Tomorrow is another day Fanno i splash trap Mi dicono Questo sarà pesante ragazzi Dobbiamo concentrarci Ma tanto Hold control To use flashlight So che non bisogna mai Aspettare Numeri tondi Quindi come il 5 E lo 0 Ok Buono Fuck Non ce la faccio Mai più Ok Maledetto Ciao In piena ragazzi Qua Perché light one Perché Ma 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 Sei serio O mi stai prendo In giro Ma Stiamo Scherzando Chi mi manda i messaggi De morire bruciato Nel fuoco Più Brutale Perché Perché sta roba Perché sta roba Ho fatto qualcosa Che non avrei dovuto fare A me non mi risulta Cioè What the fuck Ma Bo Easter egg Della roba Non capisco Ma io non mi voglio rifare Tutte le notti Perché Perché Why you do this Eh vabbè Se il gioco vuole essere Evil Within Anch'io posso essere Evil Within Comprendo Ma io non mi voglio fare Di nuovo Quattro notti Ma stiamo scherzando Cioè Maledetto Non capisco Se qualcuno di voi Sa cosa è successo Se qualcuno di voi Me lo può dire Io sarei felice Bo Io volevo fare Fredbear Non posso farlo Abbiamo preso ormai Confidenza con il gioco Dovremmo aver preso E' arrivato Circa Ok Bo Notte 1 Fatta di nuovo Ragazzi Non so perché L'ho fatto Però vabbè Nooo Ma perché Vabbè ragazzi Io vi saluto Ci vediamo nel futuro Forse Non so La pizza Non so Ciao